Di Salvatore Quasimodo, strada di Agrigentum. Là dura un vento che ricordo acceso, nelle criniere dei cavalli obliqui in corsa lungo le pianure, vento che macchia e rode l'arenaria e il cuore dei telamoni lugubri, riversi sopra l'erba. Anima antica, grigia di rancori, torni a quel vento, annusi il delicato muschio che riveste i giganti sospinti giù dal cielo, come sola allo spazio che ti resta, e più taccori sodi ancora il suono che s'allontana largo verso il mare, dove, spero, già striscia mattutino, il marranzano tristemente vibra nella gola al carraio che risale il colle nitido di luna, lento tra il murmure d'ulivi saraceni.